I can't stop Bella a tutti foli e bentornati su DarkFolice Channel Con un nuovo video dopo mille e mille anni insieme a Metano Ciao a tutti Siamo qui su iPixel per portarvi il minigioco TNT Run Che io non ho mai fatto in vita mia ma Metano è un esperto, vero Metano? Sì proprio, è espertissimo, lo vedremo comunque dopo perché è giusto così Quindi vi ricordo come sempre di lasciare un like, di commentare se ancora non avete fatto di iscrivervi Passare al canale di Metano che trovate qui sotto in descrizione e adesso ci mettiamo in partita Ok ragazzi sono lì, ho fatto una partita Ok ragazzi ho fatto una partita prima dove stavo quasi per vincere e mancavano tre Ho capito un pochino come funziona, praticamente fa un secondo inizia la partita E lo scopo di questo minigioco è quello di, come vedete, dietro di me i blocchi tra un secondo Esatto, si andranno a distruggere Ci sono vari stradi, penso tre o quattro, non lo so, Metano quanti ce n'è? Ehm, boh dipendente dalla mappa, come cazzo fate a cadere? Comunque lo scopo come vedete è quello di non finire al piano di sotto Ovviamente questo minigioco non durerà tantissimo, massimo uno o due minuti Quindi andremo a fare varie mappe Cerchiamo di non cadere subito, Metano tu già sei all'altro strato? Purtroppo sì, sono andato subito all'inizio perché sono un po' munco Comunque su questo server qui non so se ci sono altre mappe a dire il vero Quindi è un po' un problema No, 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 no Cavolo, sto finendo anche già l'altro strato, no? No, se ci cagli subito fai veramente schifo, eh Eh, lo so, Metano No, cazzo no, no! Sei inca tu, no, tu Mi ho finito un salto, madonna La gente che taglia la strada mi sta per buttare giù Dio, caloccio E poi, scusa, ti danno i coin ogni volta che uno muore prima di te E cosa serve? Non lo so Anche sulla modalità Quakecraft danno icone, però non so a cosa servono Non è specificato Eh, magari ci si può comprare qualcosa Magari qualcuno lo sa Lo può scrivere nei commenti ovviamente Esatto, eh, sono caduto il gioco Gli suggerimenti sono apprezzati Gli suggerimenti sono dietro di te Davvero, dunque ti devo tagliare la strada di questo modo No, non ci provare Oh, sì No, Metano, no, non ci provare, lezzo Ma davvero, lo so dire di me? Più o meno Ah, l'ho visto, via Vabbè, tanto io sono skillatissimo su questo gioco Ovviamente se non mi failassi i salti Ah, per il doppio salto, lo sai? E come? Doppio salto? Cioè, doppio E tu me lo dici adesso Mi potevo salvare 7000 volte, Metano In verità è più le volte che ci muori per il doppio salto Che le volte che ti salvi, però Il mega parkour di Baltimora? No, no, no Oh, siamo in 12, siamo in 12, eh 10 Cazzo, cazzo Metano, che cosa volevi farmi? Tagliarti la strada, ovviamente Che domande No, è il doppio salto di... Merda No, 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 no Ti ha ucciso il doppio salto? Quasi, sono finito giù Ma te l'ho detto io che più le volte che tu giri Ma è brutto questo doppio salto È strano, non si capisce Ma è il lezzo Non c'è altro modo di descrivere Ragazzi, la skill La skill No, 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 no No, no, no Il primo canguro metano È morto metano Siamo rimasti in 6 Ti venga a guardare, aspetta La sfida è fastidosa Allora, primo strato non c'è nessuno Secondo strato nessuno Terzo strato c'è una pipa Sì, vabbè Troia E nel quarto... No, nel secondo... Ah, no, nel quarto ci sei qui? No, sono caduto Mancavano due giocatori Due Ah, sì, è vero, è vero Madonna, non ci credo Vabbè Te la potevi fare? Eh, lo so Ok, ragazzuoli Nuova partita Nuove avventure Metano questa volta Perderà subito Minchia, non ci credo Si è caduto giù Non ci credo Ma mi ha fatto... No, ma è buggato Appena l'ho detto Ma è buggato Cioè, ti giuro Non so perché Ho visto cadere giù Non so come Mi ha fatto un doppio salto Appena sono... Ho premuto spazio Già lì mi girano i coglioni E secondo me sono atterrato Mi ha buttato di sotto Ma io dico Gioco del cazzo Proprio Ma il doppio salto Si può fare sempre Oppure solo una volta a partita Una volta a partita Ed è soltanto Per le persone con l'Ebola Quindi Quindi per me Esatto Proprio fatto apposta Ebola Che poi cazzo C'ho quello davanti Alla, pensa Sono caduto giù Due strade sono caduto Metano Ti rendi conto Non riesco Ah, cazzo Dai Ma no Anche tu sei nel mio strato Sì, Metano Sto partito sarà molto veloce Dalla a capa Quello che mi stava davanti Ma porca Eccolo Ma che cazzo Non è partito Ma Mazzomica Dove sei che vengo a ammazzare Alla strada di sotto Ah, non sei morto? No Ah, ok Mi sono ancora sopra di te Eh, bravo Vuoi un applauso? Sì Sbordo negli occhi proprio Ma è difficile Sto venire il gioco Da vincere Beh, considera che c'è sempre Chi perde prima di noi Almeno questo Premi di consolazione Quelli FK Proprio Ecco, sì, ciao Sono caduto sotto Perfetto Ultima strada Ultima avventura Andiamo a tagliare la strada a metano Uh, no, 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 no Sei buona Ciao Non perché ce n'era bisogno Ma perché ogni volta E dico metano cadi? Ma non vuoi nominare Ma che cazzo fai? Ma dico io Non sei ancora vivo te? Sì Sì Vengo a guardare Aspetta Sì, è per il tempo che rivi Sono morto Ce n'hai uno sopra E uno sul tuo strato Eh, lo vedo Quello è il mio strato Non ce la possono fare a battermi Non posso Se torna in giro Era meglio però Oh, oh, oh Oddio La skill La skill Oddio Sta mappa di inferno Oddio Mi sono anche Che le azzecca tutte Cazzo Le azzecca tutte No, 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 no No, no Tanno non ha idea Non ha idea E invece sì E sto guardando Oh, cavolo Ma sei rimasto in due? Forse la vinci Forse la vinci Forse la vinci Ma io qua ho finito la mappa Metano Ho finito la mappa Vado a portare l'altro Dov'è? Mamma, ma dov'è? Al piano di sopra? No, sono caduto È al piano di sopra Lui ancora Eh, vabbè Stavo per vincere Sono un fottotissimo canguro Eh, lo so Vabbè Minchia, la scherza Ok ragazzoli Terza partita Siamo in questa mappa piccolina Perché siamo soltanto in dodici Soltanto per modo di dire Quindi dovrebbe essere Leggermente più semplice Sempre se i nemici sono scarsi No, non è che è più semplice No, mi ha tagliato strada C'è meno gente che gioca Quindi magari ci sono meno pro E forse vinci Cioè, niente di che E che cazzo Però perché mi stai slaggando Questa Metano, mi sento lagare Metano lagge Stiamo perdendo metano ragazzi No, no Stai scherzando? No, no Che c'è? Perché? Sto laggando? Sì, stavi laggando Adesso no Ah no, capirevo tutto il gioco Che mi sballava a merda Oddio, mi sta ancora sballando Ma che strada sei? Il terzo penso Il secondo Non lo so, non l'ho capito Finchia, stavo finendo giù Giù, giù, giù Lo sto parlando Andando proprio a scattissimi Ma non capisco E anche me non è fluidissimissima No, no, no A me proprio La fluidità se l'è checcata Sopera il culo, eh Ma a me dice che ho 300 fps Ma non so Cosa succede Eh, io in verità Sto andando a 600 fps Però vedo andare a scatti Anch'io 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 Ma che cavolo Che mappa Lezza Per non dire Cancrina Ma l'ho detto Metano Ragazzi, come vedete Metano è là sotto di noi Facciamola Un tuffo Bomba Metano, dove sei? No, no, no Dai Ma smettila di nominarmi Che bestie Ok, basta Che è successo? Cosa? Hai perso? Ma io ero sopra ancora E a un certo punto Hai spuntato Hai perso? Cazzo Vabbè ragazzi Vediamo Metano Questa mappa Non la faccio più Non la faccio più Comunque siete rimasti In 7 Attento che c'è uno che ti taglia E che cazzo No, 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 no Ma ti giuro Io vorrei andare troppo a schia Anch'io Adesso invece non mi va più a scatti Secondo me è fatta apposta No, no C'è qualcuna Ok, ora è diventato fluido C'è qualcuna Vabbè, buona Ma il tuo strato c'era uno Però vabbè Niente Metano È morto Ok, ragazzi Di nuovo partire Siamo in questa mappa Abbastanza strana È tanto grande Che dovrebbe durare Un bel po' Già stavo finendo giù Metano Allora ragazzi Dovete sapere Che questo qui È un server di merda Perché ho provato a scrivere Ebola E non me l'ha fatto scrivere Ma vi rendete conto Di parola Esatto Ma poi perché l'hanno bannata Manco fosse un server italiano Però aspetta No, perché Ebola Si dice pure in inglese Così Cioè non si dice Ma che cazzo Ma quando cadi di sotto Sono 20.000 km Ma che cazzo Comunque la truncia è diversa Però No Stavo cadendo per tre strati di fila Ho beccato proprio un buco No, no Dai Sei lezzo Trova a camminare Invece di correre Attento però A non beccare i buchi Cioè A non rallentarti Perché se no è un casino No, sto camminando Giusto Buona tecnica Se cammini vai molto più lente Ed è meglio Ora i salti Tipo li puoi failare a merda Se non corri però Oddio Però è molto Piuscialla Come cosa Capisci Infatti È abbastanza tranquilla Cioè Stai lì Ti fai la tua camminata Sul passo Quando serve Quando serve Prendi una rincorsa Ecco Questo qua Mi taglia strada Però Non sono perduto Stranamente Fa salto Oh mio dio Sono un canguro Ragazzi Sono un canguro La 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 No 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 Ecco Metano è finita Addio È finita Metano Oddio Ragazzi Se mi è morto Metano Io Non ha più senso Questa partita Qua salto Risalto Risalto Siamo in due giocatori Ragazzi posso vincere Nel frattempo La stanza di metano Sta succedendo Un casino L'ultimo è davanti a me Posso vincere Ah ce l'avevo davanti Non ce l'ho fatta No No Ok ragazzuoli Come avete visto Metano è lezzo Non è sopravvissuto Neanche in una partita Mi ha lasciato sempre solo Vero metano Vabbè Dai Non fare il tragico Comunque Comunque Vi ricordo come sempre Di passare al canale Di metanozzo Che trovate qui sotto In descrizione E se ancora non avete fatto Iscrivervi Lasciate anche un like Qua sotto Perché se volete Che continui questa serie Dobbiamo arrivare a 160 likes Ragazzi 200 ragazzi Ve lo dico io 200 Vai Metano 200 Quindi commentate Se avete anche altri server Da consigliarci Per fare questa modalità Questo minijoto E ci vediamo Domani Con un nuovo video Ciao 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 a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti